La vita è salata! Sofìa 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 Na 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 Questo è quello di ogni tipo di roba E' tutto mio E' tutto mio Ho un quesito che ti prende Un uomo buono Amici buoni? No E gli amici cattini? Si Rumeano che è un uomo buono Amici buoni Si Si d'acqua Sofìa sofìa Dove la luce non c'è Sofìa sofìa Siamo amici e te giusto? Solare I soldi E che cosa sono i soldi? Ma tu Lasciami stare Non posso La vita è solare Tutti poveri Si si che fa uscire il Aspetta di fare tutto quello che vuoi Allora sei libero Sei libero di uscire Puoi E' qua che mi incazzi Qua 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 ti è Il letto lo puoi comprare? Si Il sonno? No E vabbè un orologio lo puoi comprare? Si Il tempo? No Un libro lo puoi comprare? Si La conoscenza? No E l'amore dei tuoi figli A proposito Tu hai figli Non più Perché non più? Perché non te ne vai? Ok? No